In una fase storica segnata da invecchiamento della popolazione e bisogni sociali sempre più complessi, da diversi anni in Veneto si parla di una riforma delle IPAB e il tempo trascorso è tale che rimettere mano al settore è diventata una necessità non più procrastinabile di cui dovrà farsi necessariamente carico il nuovo Consiglio regionale. Negli ultimi 2 mandati la Regione del Veneto ha attuato delle importanti riforme e investimenti a favore delle IPAB, sono passi in avanti che dobbiamo riconoscere, ma oggi diciamo che manca ancora una riforma complessiva delle IPAB e le criticità segnalate da Euripa, come la sostenibilità economica, la mancanza di alcune figure professionali o un quadro legislativo ormai superato non sono più rinviabili. Il ritardo del Veneto sulla gestione delle IPAB appare evidente se si considera che praticamente tutte le altre regioni d'Italia hanno già realizzato una riforma. Siamo i terzultimi, con noi in buona compagnia abbiamo Sicilia e Calabria, quindi oggi non è più tempo di rinviare, questa è una riforma fondamentale. Queste sono strutture che sono un pilastro fondamentale del sistema dell'assistenza alle persone anziane non autosufficienti, però abbiamo bisogno di avere una macchina che possa competere con il mondo del privato che, come sappiamo, è entrato in modo importante nella gestione di questi servizi nel territorio veneto. Già assessore comunale a Venezia, Laura Besio è stata presidente della RSA Antica Scuola dei Battuti di Mestre e vicepresidente di IPAV, nata nel gennaio del 2020 dalla fusione delle due più grandi IPAB del veneziano. Ho notato degli importanti segnali di attenzione e sensibilità da parte del Presidente Stefani, che reputo un punto di partenza importante. Bisogna correre, auspico quanto prima che la quinta commissione di cui faccio parte cominci un lavoro strutturato con tempi precisi, sarò pronta a fare la mia parte assieme anche ad Euripa, senza esitazioni. Besio si augura un lavoro di riforma partecipata anche da parte delle organizzazioni sindacali delle IPAB, come fa anche il presidente dell'Unione regionale Istituti per Anziani del Veneto, Roberto Volpe. Dobbiamo dare assolutamente garanzia al personale perché questo credo sia il dogma principale che ci deve guidare. Questa è una riforma che non è più rinviabile. Se la rinviamo ancora le IPAB muoiono. O meglio, saremo costretti a consegnare le gestioni ai soggetti privati.